Eder, Mac, Pallister. A me basterebbe averla vicina, poter stare con lei, guarda, mi manca tantissimo. E averla qua per Natale sarebbe una cosa veramente meravigliosa. Questo che dice la procura sulla presunto suicidio è un po', non lo so, non riesco a crederci. Noi eravamo andati in questa agenzia a Cesana perché volevamo andare in febbraio in Brasile dai nostri amici. Perciò per me era tutto normale, tutto tranquillo. Mi fa, sai, ho trovato un giubbotto che mi piace, ho detto, beh, andiamo così e ti faccio il regalo di Natale, dai. Camminavamo per città non tenendoci proprio per mano, ma poco meno. Voi continuate a credergli, ma voi pensate la verità ce l'ha in tasca Sebastiano. Bene, allora chiedetegli cosa è successo a Liliana. Lui lo sa, punto. Auguro a lui, lo dico veramente col cuore, di trovare la sua verità dentro di lui. Sono stato risentito e praticamente abbiamo fatto una chiacchierata. È stato fatto un verbale di quello che ho detto. È durato una mezz'oretta e sono stato sentito come testimone e non come indagato. E comunque è stato un rapporto con gli inquirenti tranquillo come del solito. Ecco. Per me è stata una dimenticanza, per me non è un segnale di qualcosa. Io non ho mai pensato a questo, anche perché tante cose bisogna ancora capire. Nei giorni successivi loro sono venute, non dico ogni giorno, ma per parecchio tempo venivano a casa mia. A un certo punto Gabriella mi fa, sai, bisognerebbe vedere se ci sono cose magari nel cassetto di Liliana. C'erano la fede e la catenina della madre. Non riesco a dare una spiegazione del giorno, anche perché per me tutti quei giorni erano più o meno uguali. Mi hanno domandato semplicemente perché io non avevo detto subito che noi ci trovavamo anche in chiamiamola cantina, era un magazzino cantina trasformato in una cosa decente, reso in qualche maniera nuovo, e una soffitta. Comunque non ho nominato quei posti, li ho nominati esclusivamente per dire a Sebastiano quanto noi ci trovavamo prima. Lui non credeva, ha detto che ho inventato tutto, e io avevo anche questo aneddoto. Inutile divangare, anche il discorso di questa famosa, ormai purtroppo, e cantina e soffitta, mi ha reso le chiavi, le ho rese al legittimo proprietario, ha messo in vendita i posti, gli è morto il giorno 14, secondo me, secondo tutti. Penso di essere indagato assolutamente. Ho parlato di questo col mio avvocato che mi ha detto, sei parte offesa. Mi hanno portato via tutti i telefoni che avevo a casa, quelli che uso e anche quelli che non uso più. Quella mattina era in via Giulia o là vicino, per cui a 500 metri da lei, se tanto mi dà tanto. E se lei veramente doveva andare alla WIN, con ogni probabilità non doveva andare da sola. Mi è stato detto che il giorno prima c'è stata questa telefonata tra Liliana e Sterpin di 16 minuti, la mattina verso mezzogiorno. Dovevo finire dei lavori, molto probabilmente sarò andato in studio a fare i coltelli. Ci siamo detti, diciamo amore, come stai? Amore mio, punto e basta. Per 16 minuti di fila. Alle 12:56 lei era in relax, pensava a domani, cioè il 14. Difficilmente una persona che riesce a rilassarsi è una persona che sta anche pensando all'ipotesi di uccidersi. Io non sentivo Liliana da diversi giorni prima del 14, perché c'era il ponte dell'8 dicembre e loro per le feste andavano sempre via. Per me questa telefonata è nebulosa, non la considero. Le ultime parole che ci siamo scambiati erano di amore puro, e per una settimana almeno di fila l'ultima, per quanto ci siamo scritti. Io le ho fatto qualche rimproverino per non avermi chiamato prima,
Io non potevo chiamare perché sapevo che poteva essere in condizione di non rispondere. Forse è anche successo proprio in quella telefonata del 14 mattina. In quella telefonata io ho detto 1000 volte niente altro che pronto all'inizio e ok alla fine. Non abbiamo parlato di altro che del fatto che lei doveva andare a fare questa operazione. Non è che, come qualcuno ha tentato di dire, che io l'ho rimproverata un piccolo del tavolo. Io semplicemente le ho detto siamo sentiti troppo poco. Sono sempre convinto che questa telefonata delle 8:22 lì è cominciato qualcosa. Cosa si sono detto? Lì qualcosa è successo, probabilmente Liliana si è ribellata. Il programma prevedeva di andare comunque in Istria, probabilmente ad Umago, perché a Umago ci sono alcuni alberghi che conosco, non avevo ancora prenotato niente, io l'avrei fatto il giovedì. Lei era d'accordo di venire indifferente dove. L'importante era uscire da casa e uscire dalla provincia. Piano vuol dire che non ha aperto gli occhi oppure sta recitando una parte. Mi rendo conto che lei per venire come tradiva il marito, però secondo me lui sapeva molto più di quello che dice. Quando il tempo sarà quando i fatti mi avranno dato ragione come non possono essere, allora arrivo da Micitore. Da quando lei ha cominciato a venire qua, e parliamo di settembre, la cosa è diventata ufficiale per me e per lei, punto. Forse portavo la raccolta di francobolli e cuciavamo i francobolli assieme. Ti rendi conto che quando perdevo una 10 da Piazza Gualdonia ad arrivare qua, mi chiamava e diceva ho perso la 10, arriverò 10 minuti dopo. Lì, mezz'ora di ritardo, non esiste. Io non ricordo niente di quello che ho fatto. E ci siamo scambiati solo io ti amo, amore mio. 15 minuti, bellissimo, prova. Poi mostrare a Covalero, il saconero, questo grande strunz, per non dire di peggio, questo è un saconero. Mi ricordo che avevo trovato la luce accesa in corridoio. Ma strano, ho detto, ora dimenticata, che ne so, una cosa che non era mai successo. Per me è solo una dimenticanza. Certamente a distanza di mesi, di tempo, di tutto quello che è successo, tutto così, ho pensato parecchie volte, ho detto ma come mai questa luce è rimasta accesa? Perché aveva messo su la lavatrice e la metteva di notte e poi metteva a asciugare subito, perché lei diceva che costa molto di meno la corrente di notte e allora lo faceva sempre. Era tutto a posto, tutto messo in ordine. Nei vari stipetti era tutto via, tutto pulito. Liliana curava la casa, sistemava tutto, noi si faceva la colazione e poi quando io rientravo a casa, come quel giorno lì, ho trovato la casa a posto, i letti fatti, lì abbiamo l'armadio delle scarpe, degli attrezzi per pulire, dei secchi, gli specchi, il corridoio. La telefonata delle 8:22 indubbiamente ha creato in Liliana qualcosa che comunque l'ha toccata profondamente. No, era sconvolta, si è preso tutto per andare a suicidarsi, infatti si è suicidata 20 giorni dopo, ma chi? Per non dire parolacce, è meglio che sto zitto perché sennò me ne escono a nastro le parolacce. Ho detto, ma può essere che qualcuno sia venuto con le chiavi e abbia dimenticato le luci accese. Che lavori hai svolto prima di diventare famoso come marito di Liliana? Io ero il fotografo del Messaggero di Gorizia, il fotografo della provincia, e sono stato volontario alla Croce Verde per 6 anni. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.